Notte di Smeraldo In questa notte di barche abbandonate, l'amarezza mi prende nel respiro, scoprendo che, per un tratto di vita, mi ero inaridito, deludendo te e tradendo me. Sotto l'ombra di una luna calante, seduto sull'altare dei miei pensieri, bestemmio all'amore. Ed ora che l'immaginazione mi ha ingannato, mi domando a che gioco ho giocato, e le stelle mi chiedono che uomo son stato. Certezze volanti e gabbie proibite, schiavo di rose ruvide, pizzi neri e braccia anonime di volti passeggeri, lungo stazioni vuote e solitarie. Di giorni passati come fischi di un treno, e mi perdo in un nostalgico rimpianto alla ricerca del suo volto, lei rientra da padrona e passa attraverso la barriera di un sogno, e nella memoria vivo un amore antico. Sono anima che vola nel tempo infinito. Ho camminato dentro lei, tutto lì era eterno, e lasciando i ricordi in un tempo perduto, ho appoggiato il mio sguardo, ripercorrendo il suo corpo, ero vivo nel sentirla addosso. Ho sognato di lei, nell'odore dell'alba, e aprendo gli occhi alla realtà, mi son pentito per aver perso i suoi occhi, di smeraldo antico. Dico, cosa sei tu uomo, pensieri che lacrimano, un tempo oramai perduto. Sono anima che vola in un tempo vissuto, pensieri che lacrimano, un tempo oramai perduto. Sono anima che vola nel tempo infinito.